Ciao! Pogledajte, kolki red, ljudi. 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 C'è un po' di più. Amor fa sai Sì, vedi morschi kogup Amor Alì, zessi non si sareno Na krajevima Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Qua è tu, Emiliano? MENI PLAVO? MENI! PLAVO? Sì! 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 CHILC Parte section A box A box Non è così, non è così, non è così, non è così. ... ... ... ... ... ... ... Trum, 306 peteri, vajmo! Alla prossima! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.